Vivo per lei e non è un peso Vivo per lei anch'io lo sai e tu non esserne geloso lei è di tutti quelli che hanno un bisogno sempre acceso come uno stereo in camera di chi è da solo e adesso sa che anche per lui per questo io vivo per lei è una musa che ci invita a sfiorarla con le dita attraverso un piano forte la morte è lontana io vivo per lei io vivo per lei Grazie a tutti